A 15 anni, quando fu mai la prima volta mi ubriacai Ciao Oggi testa drive, cerchiamo di capire se so usare questa videocamera o meno È il primo giorno, mi è arrivata tipo poche ore fa Un micetto Va bene Io provo sia a bar Non sono bella oggi però Il titolo sconosciuto perfetto Il titolo sconosciuto Il titolo sconosciuto Il titolo sconosciuto Il titolo sconosciuto a 15 anni quando fumai la prima volta mi ubriaca ora non provo gioia e dolore son fumatore son fumatore questo non è la pagina 18 sì, questo è ok ragazzi, per favore, per favore perché non è? andiamo da banda o... all'altra dove? con le vinere detersivi vieni sono iscriviti non ci sono Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì!